Pronto! Signorine, se no ti vedi l'odore! Eh? Esci fuori ai rubinetti! L'acqua non risponde! Pronto? Non mi fuori nessuno! Aspetta, adesso accendo la radio! Così vedrai che con la radio faremo qualche cosa! Vieni qua! L'aria! Questa l'aria, c'è il rubinetto! C'è il rubinetto! Fermatelo! Fermateli, ti fuori dalla malessia! Enti! Alla radio! Nemica! Eh? E già, qui fa freddo! Fuori è estate! Guardate, caro Bongo, questa è la civiltà! Hai tutto quello che non vuoi e quanto non ti serve! Sì, sì, vai! Sì, caro, vai! Ci vediamo prestissimo! Io intanto mi vado a fare una pennichella! Vado a fare un'ora di somma! Ciao! Ciao! Ciao, Bongo! Buonanotte! Ci vediamo! Arrivederci! Io adesso dormo! A presto! A presto! Uomo di foresta, sì, ma fessano.